Video, video, ecco, ui, guarda, ma che temporale, non so se si vede, ora, oi, Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Grazie a tutti Siccome piove addirotto, le mie amiche, eccole, prepariamo un mate Io porto il mate, vediamo il mate Oggi la scelta Ma l'amica Fernanda qui mangia tutto, ma non è il mate Non piace il mate Non piace il mate Però che ti ho portato io Che ti ho portato già su, dalla piscina Ti ho portato questo Che ti sono dimenticata Ah, ti sei dimenticata Perché lei è innamorata Sì, è innamorata di che? Della vita Della vita